Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre, via. Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre. Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre, via. Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre. Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre. Siamo arrivati a tirare. Siamo arrivati a tirare, scrivono, due, tre. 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 Siamo arrivati a tirare, scrivono. Siamo arrivati a tirare. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti